Allontanati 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 Allora No, questi per me ho ripassato No, non andassate di una parte Vai, non fermare mai Ragazzi abbiamo bisogno Li porterei io in CAF solamente per Cop baiting, questi sono cop baiting Li porterei io in CAF E questo da me si chiama Ingaggio forzato E io sparerei già a prescindere Li possiamo sparare? Sì, sì, spariamoli a questi della macchina Vai, vai, vai Ma scendereci sparano Allontanati, ci sparano 6-3-8, sparano Lo sapete sempre io Sono lo sticato di marda Spara, porca puttana E sto zitto Fatti tutti, fatti tutti, fatti tutti, fatti tutti Fatti tutti Fatti tutti Fatti tutti, fatti tutti, GG GG ragazzi Perché spara prima, mio amore? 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 Carigno, no Carigno, no No, carigno No, carigno Agente M, glielo lascio a lei il signore Va bene? Lo carichi sulla macchina, lo carichi Grazie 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 Grazie